Vedi Teresina, gli amici sono quelli che si scelgono, quelli che ti coltivi, quelli che ti saranno vicini per tutta la vita, quelli su cui puoi contare, su cui puoi fare affidamento e sono sempre vicino a te, sempre con te. Sì, però poi ci sono anche quelli che incontri per caso, quelli nei quali inciampi quasi. E io sono convinta che ci sia un filo rosso che tiene legati gli incontri, le persone, le relazioni che noi intessiamo durante tutta la nostra vita. Nulla è per caso. Altrimenti non riesco a dirti quello che ti devo dire, giusto? Giusto. Perfetto. Oh, comunque, l'hai visto quello? Io non l'ho mai visto da queste parti. Deve essere dei quartieri alti, guarda. È anche carino, eh? Carino sì, e con abiti di marca per giunta. Deve essere uno di quei giovani della Milano Bene che si è fatto qualche bicchierino di troppo. Ascoltami, allontaniamoci, non c'è da fidarsi di tipi così, sono imprevedibili. Fidati. No, ma non possiamo lasciarlo qui. C'è brutta gente da queste parti, lo sai? Pumba, balla per te. Io sono una bella persona. Certo, certo, Timon. Infatti, come recidi tu, non recita nessuno. Esatto, esattamente. Ma nessuno ti capisce. Vogliamo parlare della tua voce allora? Dopo ogni canzone se ne andava. Non sei mai riuscito a terminare un concerto. Ma cosa ci potevo fare? Non è colpa mia. Cioè, le mie corde vocali sono difettose, ma la musica era la mia strada. E il teatro, la mia. Vabbè, alcuna matata. Ehi, guarda, si sta svegliando. In effetti, non mi dispiacerebbe dare una mano a uno dei quartieri alti. Può sempre farci comodo. Dai, Timon! Dove pensi di andare? Da nessuna parte. Da dove vieni? Che importa? Tanto non posso tornare. Possiamo fare qualcosa per te? Ah, solo se potessi cancellare il passato. Ma scusami se mi faccio gli affari tuoi, eh. Ma che cosa avresti fatto di preciso? Una cosa terribile, ma tanto non posso parlarne. Hai ragione, le cose brutte accadono e tu non puoi fare nulla per evitarle, giusto? Giusto. Sbagliato! Quando il mondo ti volta le spalle, devi voltargli le spalle anche tu. Francamente non è ciò che mi hanno insegnato. Credo che tu debba avere un'altra lezione allora. Forza, ripeti con me. Hakuna Matata. Ma che significa? Hakuna Matata vuol dire senza pensieri. Hakuna Matata. Ma che dolce poesia. Hakuna Matata. Tutta presi. Simba non lo vedremo per un po'.